Welcome to my fest of laurea Oh Oh I don't know what the stamp Oh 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 domani tutti su youtube ah certo dai che ce l'ho dai che ce l'ho è pronto è pronto ci sono tutti i miei caloccio mi chiedo un bicchiere aspetta per me scudare rompetta mi chiedo un bicchiere oh ci siamo come stasera questa moella 4x ho finito ho finito valentino vedi per dai cittadino è sempre così è finito pronti siamo pronti siamo e siccome stasera stiamo venendo a 4x facciamo vedi San Valentino con il re eeeh complimenti oh ma che mi senti controllo su bicchiere se invece mi ristrebbe il bc superiore la pesce è la vera poeta domani tutti in diretta su rmk non ho finito ma non ho finito spiegare allora tu che fai? io finito finito e tu? mi... non c'è la mia eh eh e qui faccio il ripreso quelli fa... qui faccio il ripreso io... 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 Grazie a tutti.